Aerone di Paolo Botti Sei così lieve tu, come un aerone bianco in un giardino solo di calde, che non si vede, che si contempla in silenzio, nell'ombra di tutti i soli sbagliati, e l'appaglio diverso, d'un colore mai visto che non entra dagli occhi, ma che rompe il destino improvvisamente. Non ci puoi ragionare perché è così, semplicemente, come una perla ti basta sfregarla, un giro di dita e una memoria t'affianca, un'onda leggera così familiare. E non lo sai cosa sia, perché è dentro di te nel fondo del pozzo, e non la vedi allo specchio, perché ti nascondi, perché la fuggi, nella paura che miete l'impulso ad amare. e non la vedi allo specchio, perché la fuggi, il nostro lavoro, Grazie a tutti.